Hello everybody. Today I will speak about some interesting blues licks that you can play. Licks that use both pentatonic minor and major scales. So they use minor third and major third. Pentatonic minor with this note and the bimodal use of the thirds, minor and major, C. This classic blues rig is very early 20th century. We have C, flat A, that goes to E natural, G. Now you will listen to a series of chords that I've pre-recorded with Cubase. Let's listen. C dominant 7 going to F dominant 7. C dominant 7. A flat dominant 7, G dominant 7, and C. Let's listen to the chords one by one. The first is C dominant 7, then F dominant 7, then I added A flat dominant 7 before going to G7, which is the dominant of C, of course, and is exactly an half tone over G7 and is very parallel as a movement, and use two chords of the same species. And I would like to notice that when you play C7 in blues, we can use both pentatonic major and minor, or a little bit of mixolydian. And here we have a series of blues licks with a ragtime feel, which is made of both the minor third and major third, of course. And when I go to A flat dominant 7, there is a note that inside this chord that is the blues note of the pentatonic scale. So is the raised fourth or diminished fifth, if you like. Seconda lezione sul blues, adesso proviamo il blues minore, sempre in do. Allora, prima vi ho fatto sentire delle corde di settima, quindi dominante di settima, ed adesso in do con la settima minori, con la settima minore, minore settima. Allora, gli accordi di minore settima sono degli accordi costruiti di solito sulla scala minore, naturale, quindi che hanno la settima a seconda della loro posizione. Nelle posizioni, diciamo, nelle funzioni degli accordi che ci servono a noi, ci servono la tonica, quindi se siamo in do minore, il do minore, minore settima. Ci serve il fa minore, sempre con la settima, e se vogliamo, allora, il sol potrebbe essere sia
minore che gli dà quel senso minore settimo, chiaramente con un senso molto più malinconico, oppure un sol settima a seconda degli usi. Diciamo che nella disco music, nel funky e in generi affini si è preferito usare questo giro, quindi questo giro qua. Adesso suonerò fondamentalmente scale di Do minore pentatonico con qualche nota della scala di Do minore naturale, tipo qualche passaggio con la seconda o nona. Ho finito con quelle due note della scala blues.